era già sera suonava al vento un'arpa arcane note e all'uccichio di scogli il tonfo dell'onda lusinghe accordava maliose d'amore volgea all'occaso il sole e con l'odor del mare verso riva il pescator vogava ancora in cella su le nuvole si orlavano di rosso e fuor di queste all'infinito lo sguardo si affondava era già sera battea un gabbiano le penne sull'arena il suono di fanfara per la via e l'aria fresca vaporosa aulente ed il frastuon costante di sguardo traditor furono motivo e l'anima mia si arrese pregavano e cantavano in procession le donne suonaron le campane di poi l'aria tremò le illuminarie a ombrello deflagranti il mare impreziosiron di brillanti di poi la quiete e sol rompea il silenzio un mormorio lontano lo spumeggiar dell'onda frangente e alla risacca rilucea lo scoglio col suon del vento e la litar di canne il cuore mio confuso lontano lontano smarrito si portò